I, A, San, punto, I, dietro, A, San, aeropio, I, A, San, colpisce, I, to the left, A, incrocio, solo tallone, avanti il peso, tan, San, passo sinistro contro il laterale, infinita, parata, scende giù, diagonale, via, uno, spinge, mezzo, passo dietro, fate un bel passo, recupera leggermente il piede sinistro, torna, spinge, addrizza, avvicina, parata, alta, pulì, adesso due passi, mano passa prima davanti al viso, passo sinistro, passo destra, da sotto, , una costume, la chirpomina, Geoff, ahi, thai, lascia, ciò, si, mavii, di qa e ciò, ai coi il cuo, a lunga, shop e safe, hai b ofteni sopali, especially, ai dove IT, chan, i sich soуют le prix impune, ai chan, è... ho fatto il culo, meio c'è,